con l'allora inedita confessione di un malandrino, mostrò subito di essere già molto di più di una realtà e primo cantautore a trionfare anche al di fuori dei confini nazionali, nel giro di pochi anni aveva già conquistato l'intera Europa. Ha evidenziato il suo profilo internazionale musicando con grande sensibilità trovatori medievali, testi tradizionali yiddish, Dante, Francesco d'Assisi, Esenin, Vissotsky, Ilias, Shakespeare, Che Guevara, nonché tanta poesia anonima asiatica e africana e americana. Angelo Branduardi.